L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose L'unica sua preoccupazione è che non ho le rose Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.